Easy Go Mostroni le minacce I ribelli li hanno intrappolato Aiutiamo i nostri soldati Andiamo In posizione e rispondere al fuoco La squadra è in ferro Impero, sei da quando da Endor? Respingiamo i ribelli Ricevuto comandante, siamo con voi Ricerca nemici No, siamo a passarelli Impero No, riprovati No, riprovati Ancina Non cracker No Amore Non